A te levo i miei occhi O Padre, per la tua benevolenza la creazione continua esorge il sole sui buoni e sui cattivi. Libera l'uomo dal peccato che lo separa da te e lo divide in se stesso. Fa che nell'armonia interiore creata dallo spirito diventiamo operatori di pace e testimoni del tuo amore. Amen. O Dio, Padre della luce, creatore del sole e degli astri, fonte dell'intelligenza e della fede, fa che tutti gli uomini mossi dallo spirito santo ti cerchino con cuore sincero e vedano la salvezza preparata da te davanti a tutti i popoli. Amen. O Dio, fonte di ogni comunione, nessuno ha nulla da dare ai fratelli se prima non comunica con te. Donaci il tuo spirito vincolo di perfetta unità perché ci trasformi nell'umanità nuova, libera e unita. Nel tuo amore. Amen. O Padre, tu solo sai di cosa abbiamo bisogno. Unifica nel tuo spirito e nelle nostre voci in comunione con la Vergine Madre e tutti i Santi e accorda i nostri cuori alla preghiera del giusto tuo servo Gesù Cristo che fu seudito per la sua pietà. Amen. O Dio, tu sei il nostro Padre e noi siamo la tua famiglia. Apri le nostre menti e l'ascolto e la comprensione della tua parola. Donaci un cuore docile, a quanto oggi ci dirà il tuo spirito. Amen. Padre Santo e Misericordioso, che richiami sempre i tuoi figli con la forza e la dolcezza dell'amore, spezza le durezza e il nostro orgoglio e crea in noi un cuore nuovo capace di ascoltare la tua parola e di accogliere il dono della vita nel tuo figlio. Amen. O Cristo, stella radiosa del mattino, incarnazione dell'infinito amore, salvezza sempre invocata e sempre attesa, tutta la Chiesa ora ti grida come la sposa pronta per le nozze. Vieni Signore Gesù, unica speranza del mondo. Amen. Vieni Signore Gesù, unica speranza del mondo. Vieni Signore Gesù, unica speranza del mondo. Vieni Signore Gesù, unica speranza del mondo.